Bella ragazzi, sono al mio paese Questo video è il primo video che ho fatto io E sentite un po' di musica Justin Bieber Ora vi faccio vedere il mio miglior amico Vabbè, non si vuole far vedere Almeno lo posso dire il tuo nome Vabbè, non lo dico Non dico neanche il mio E lui ha fatto pure un video su YouTube Vabbè, ciao